Bene, buonasera a tutti. Direi che possiamo iniziare l'incontro di questa sera. Benvenuti innanzitutto e grazie per essere così numerosi. Vedo con piacere che c'è una grande partecipazione. Questo ci fa piacere soprattutto perché, come immaginate, si tratta di un incontro abbastanza sperimentale, siamo dei pionieri del web. Quindi grazie di essere qui questa sera in questa veste nuova online. Dedichiamo questo incontro alla conferenza, diciamo, principale del Darwin Day di quest'anno, Darwin Day 2021, che come ogni anno dedichiamo alla memoria del grande naturalista inglese Darwin, come facciamo appunto in occasione del suo compleanno ogni anno. Quest'anno purtroppo la situazione la conoscete tutti, quindi sperimentiamo questa nuova via di comunicazione che però sembra al momento funzionare. L'argomento di oggi è dedicato al mondo delle api, e un mondo che ha sempre affascinato l'uomo fino dagli albori, fino all'antichità. Si è sempre confrontato con non solo con i prodotti dell'alveare, ma anche nel tempo è rimasto decisamente affascinato dalla costruzione, dall'organizzazione di questi insetti, dell'alveare di questi insetti, e considerandolo quasi per la sua organizzazione come un qualcosa di perfetto. Sappiamo che non è un'organizzazione perfetta, però è un'organizzazione che è frutto di un'evoluzione molto lunga e agli occhi di Darwin sicuramente il frutto di una selezione ed un percorso evolutivo molto, molto interessante, come lui stesso aveva sottolineato. Questo incontro lo dedichiamo appunto a Darwin, ma lo facciamo con l'aiuto di un relatore che è un nostro caro amico, un collaboratore del museo, e che ha scritto un libro che si intitola In cerca delle api. Il relatore è Francesco Nazzi, professor Francesco Nazzi, che è docente di zoologia e apidologia e apicoltura all'Università di Udine, e che si è occupato e si occupa di biologia e di problemi di salute delle api appunto nel suo ambito di ricerca da diversi anni. L'occasione appunto è quella di presentare un suo libro dedicato a questo argomento e di farlo inserendovi la visione di Darwin, visto che appunto è dedicato l'incontro a questo personaggio, nella visione che lui aveva, che noi anche abbiamo adesso, aver approfondito le ricerche in questo ambito, nella visione appunto del mondo delle api. Io non voglio rubare altro tempo, se non dire che il professor Nazzi ha pubblicato altri libri sempre nell'ambito delle api. Magari dopo avremo modo di presentarli, o comunque lui sicuramente ne parlerà nel corso della sua presentazione. Non voglio rubare altro tempo, vi dico solo che alla fine dell'incontro si potranno porre delle domande in chat. Anche questo è, sì, appunto, è un approccio del tutto sperimentale, quindi speriamo che tutto funzioni al meglio, ma insomma, sicuramente sarà così. E quindi vi ringrazio ancora una volta e lascio la parola al professor Nazzi per la sua presentazione. Grazie Paolo per la introduzione, grazie al museo per l'ospitalità e per darmi questa opportunità di parlarvi di api, e anche lo spunto per riflettere su alcune cose che sono per me estremamente interessanti, in particolare il punto di vista di Darwin sulle api. Quantunque forse è riduttivo dire il punto di vista di Darwin sulle api, dato che diceva Dobzhansky che al di fuori dell'evoluzione nulla ha senso in biologia. Dunque sostanzialmente il punto di vista di Darwin è il punto di vista della biologia su un oggetto biologico. In tutti i casi lasciamo queste disquisizioni pseudo-filosofiche e avviamoci a
avviamo il nostro ragionamento. Provo a condividere il mio schermo, dove dovrebbe trovarsi la presentazione. Ecco, vi chiedo a chi ha ancora il microfono acceso se si vede la prima diapositiva e se si sente anche. Qualcuno può farmi un cenno? Sì, si vede e si sente bene. Sì. Ok, casomai segnalatemi eventuali difficoltà a voce alta, perché io adesso minimizzerò lo schermo. D'accordo, allora inizio. Come avete già sentito dal dottor Lerean, questa conferenza è frutto di una coincidenza. Da un lato l'anniversario, il 112° anniversario della nascita di Darwin, il 12 febbraio del 1809 a Shrewsbury in Inghilterra, non tanto lontano dal confine con il Galles, e dall'altra la pubblicazione di questo libro che ho scritto negli anni scorsi ed è stato infine pubblicato a giugno di quest'anno. Nel libro tento una specie di percorso a spirale che parte dall'individuo ape e risale passando per l'alveare fino all'ecosistema. E senza dimenticare naturalmente molti dei temi principali di cui l'APE ci offre l'occasione di occuparci, ad esempio il rapporto forma-funzioni che caratterizza la morfologia e l'anatomia di questo insetto, oppure la modalità di costruzione del nido e l'architettura del favo, il modo straordinario in cui le api prendono decisioni riguardanti la loro destinazione al momento della sciamatura, il fenomeno dell'altruismo delle api operaie, eccetera, eccetera. Naturalmente terminando con il problema del declino degli impollinatori che è balzato alla ribalta negli ultimi 15 anni. Naturalmente di tutti questi temi io parlo dal punto di vista dello studioso delle api, anche se ho cercato di parlarne mettendomi nei panni curioso di api, in modo tale che questi temi risultassero il più digeribili, approcciabili possibili da chiunque. Ecco, stasera vorrei occuparmi di alcuni di questi temi mettendomi nei panni di Charles Darwin. Naturalmente mi posso permettere di esplorare solo alcuni di questi argomenti, ma spero lo stesso di darvi un'idea di quanto siano numerosi e fecondi gli intrecci fra il mondo delle api e il pensiero evoluzionistico. Per iniziare vorrei partire da questo brano. È tratto dall'Origine delle specie, in particolare sono le ultime parole dell'Origine delle specie. Sono straordinarie sia per la capacità di rappresentare in poche frasi un concetto molto profondo e articolato, sia per una discreta dose di poesia. Dice Darwin: vi è qualcosa di grandioso in questa concezione della vita con le sue diverse forze, originariamente impresse dal creatore in poche forme o in una forma sola, e nel fatto che, mentre il nostro pianeta ha continuato a ruotare secondo l'immutabile legge della gravità, da un così semplice inizio, infinite forme, bellissime e meravigliose, si sono evolute
e continuano a evolversi. Ecco, queste Endless Forms, Most Beautiful and Most Wonderful rappresentano un'espressione straordinaria e vorrei rappresentassero l'inizio del nostro ragionamento. Effettivamente le forme viventi attuali non sono infinite, naturalmente non sono infinite, ma di certo sono molto numerose e di fatto si contano milioni di organismi viventi sul nostro pianeta. E nel dire il numero rimango volontariamente vago perché di fatto nessuno lo sa quante sono le specie viventi sul nostro pianeta, dato che ogni istante ne vengono scoperte di nuove e purtroppo ogni istante ne perdiamo qualcuna. Una cosa interessante per quel che riguarda il tema oggetto di discussione stasera è che le api costituiscono una fetta abbastanza importante di questa biodiversità. Tenete presente che nel mondo ci sono la bellezza di 20 specie di api e nel solo Friuli, mi dice il mio collega Pietro Sandigiacomo, e ha pubblicato grazie a Gortania, gli atti del nostro Museo di Storia Naturale, le checklist di alcune famiglie di api. Ecco, solo in Friuli ci sono 700-800 specie di api. E guardate, è solo una parentesi qui che voglio aprire subito per subito richiuderla, quante sono in rapporto al numero di specie italiane. Guardate cioè come il Friuli anche per le api sia un bello scrigno di biodiversità. Se il numero 20 specie non vi sembra abbastanza impressionante, tenete presente che tutti gli uccelli, dai pavoni ai merli, dalle upupe ai passeri, sono 10.000 specie. I mammiferi sono ancora di meno. Quindi ci sono tante specie di api. E qui in questo disegno ne vedete rappresentate un certo numero di tipi. Ma chi sono queste api? Una definizione, una buona definizione è che sono imenopteri, insetti dell'ordine degli imenopteri, che si nutrono di nettare e polline e sono pelosi e hanno anche delle strutture per raccogliere e trasportare il polline ed altre strutture per suggere il nettare dai fiori. Questa è di certo una buona definizione che è interessante per chi si occupa di sistematica zoologica. Ma quello che è meglio è che questa definizione incapsula uno dei caposaldi del pensiero darwiniano. E vediamo se riusciamo a scovare questo concetto dentro la definizione di ape. Allora abbiamo detto che le api si nutrono di polline e qui vedete a sinistra un favo di api domestiche con le sue cellette, molte delle quali, vedete, contengono del materiale giallastro o arancione. Ecco, quello è il polline, il cosiddetto pane delle api, che le api hanno stoccato dentro le cellette in attesa di usarlo per nutrirsi, per nutrire la covata soprattutto. Ebbene, le api si nutrono di polline e, guarda caso, sono ricoperte di peli, i quali, fra l'altro, sono ramificati, come vedete in questa foto qua sopra, è una foto al microscopio elettronico a scansione del capo di un'ape, e questa loro ramificazione è tale che i peli intrappolano facilmente i granelli con cui le api vengono in contatto ogni volta che visitano un fiore. E di fatto non possiedono solo peli intorno al corpo per catturare questi granelli di polline, ma anche presentano sulle zampe delle strutture atte a trasportare le palline di polline che le api creano a partire da questi granelli. E qui vedete un'ape in volo con una vistosissima pallina di polline giallastro
mentre se ne torna all'alveare. Altrettanto si può dire per quel che riguarda il nettare. Allora, nutrono di nettare e in questa foto vedete un pezzo di favo con delle cellette piene di miele, alcune delle quali già opercolate, qui a sinistra, e altre ancora da opercolare, e dato che si nutrono di nettare, un apparato boccale, qua vedete il capo di un'ape domestica, e sporgere fra le due mandibole la ligula che serve all'ape per penetrare fino in fondo alla corolla dei fiori, raggiungere i nettari e aspirare dai nettari il nettare, che poi l'ape può trasportare all'alveare dopo averlo stoccato nella borsa melaria, che sarebbe questo honey che vedete nella figura in basso, colorato di verde, appena dopo l'inizio del gastro. Quindi quello che possiamo dire è che in pratica le api sono adattate al proprio stile di vita, e quindi il concetto importante per l'evoluzionismo racchiuso in quella definizione di api è proprio il concetto di adattamento. Stante una definizione abbastanza aggiornata, sarebbe il processo per cui le specie, lo vedete trascritto qua sopra, diventano gradualmente adeguate all'ambiente in cui vivono. E decisamente non si può discutere che siano adeguate all'ambiente vivono e alla disponibilità di polline. Guardate un ingrandimento del terzo paio di zampe di un'ape. Vedete, questa è che voi vedete il mouse mentre si muove? Quando io parlo e muovo il mouse, lo vedete? Sì, benissimo. Allora, questa della zampa dell'ape si chiama tibia. E notate come la tibia è concava ed è molto liscia, delimitata da due fasce di setole, e in mezzo presenta una setola più lunga, la quale rappresenta una sorta di palo del pagliaio intorno al quale vengono accumulati i granelli di polline, che poi, trattenuti da questa doppia fila di setole, possono essere trasportati in volo dall'ape. Senza contare altre strutture che si trovano qui sul basitarso, però sono invisibili in questa foto perché sono sul lato interno. Una specie di spazzola che serve a rastrellare il polline incastrato fra i peli dell'ape. Quindi di sicuro le cestelle del polline sono molto adeguate al trasporto del polline. Tuttavia questo non è ancora un concetto particolarmente rilevante dal punto di vista del biologo evoluzionista, perché di fatto se voi prendete qualsiasi artefatto umano, per esempio un orologio meccanico, anche l'orologio è adeguato alla misurazione del tempo e di certo non è il frutto dell'evoluzione biologica. Perciò vale la pena di considerare la seconda metà della definizione, l'adattamento dell'azione della selezione naturale sulla variabilità ereditabile nel corso delle generazioni. Che cosa si intende dire con questo? Che quelle cestelle del polline di cui abbiamo parlato finora sono il risultato di un processo graduale, il quale in pratica è consistito nella progressiva cernita delle varianti più utili, ovvero tra le tante varianti solo quelle utili sono state premiate dalla selezione naturale e sono giunte fino a noi nella forma della cestella delle api. Quali sono, che questo sia vero si può desumere facilmente guardando le zampe e confrontandole ad esempio con le zampe di un altro imenotero. Qui avete una vespa a sinistra e un'ape a destra, e vedete come in effetti, ecco, le zampe delle api che permettono loro di trasportare il polline sono fatte con gli stessi pezzi di cui sono fatte le zampe di qualsiasi altro insetto. Allora qui vedete il solito cox, trocantere, il femore, la tibia, il basitarso, il resto del tarso, così come nell'ape, stessi pezzi, stesse setole sparpagliate, solo che nella zampa dell'ape queste setole sono organizzate in un modo peculiare. Ed inoltre si può ricostruire una storia evolutiva che collega le zampe di un antico progenitore con il loro
i loro pezzi e le loro setole alle zampe delle api moderne, in cui quei pezzi e quelle setole servono a costruire e realizzare questa struttura che permette all'ape di sfruttare la risorsa nettare presente nei fiori. Parliamo adesso di un'altra intersezione, di un'altra occasione, di un'altra occasione nella quale Darwin ha dovuto confrontarsi con il mondo degli impollinatori. È interessante questo caso. Siamo nel 1879 e Darwin scrive a Hooker e così scrive: lo sviluppo così veloce, per quel che possiamo intendere, delle piante superiori nei tempi geologici più recenti è un mistero straordinario. Io ho scritto straordinario perché non riuscivo a trovare una traduzione adeguata di questo abominable mystery, che è la locuzione che Darwin impiega in questa lettera. Che cosa voleva dire Darwin con questa frase? Alludeva a questo caso qui. Allora, considerate questo diagramma. Si vede che cosa? Si vede la filogenesi, diciamo così, delle piante. Allora, qua su questo asse orizzontale avete vari tipi di piante, alcune forse le riconoscete, avete equiseti, felci, conifere, palme, e poi avete le piante con i fiori. Qua giù forse riconoscete le composite, le rosacee. Invece su questo asse voi potete leggere la scala dei tempi. Qua c'è scritto Paleozoico, qua c'è scritto Mesozoico, quindi avete gli strati geologici come vengono ordinati dai geologi, in basso i più antichi, in alto i più recenti, e quello che voi vedete è che fino al Mesozoico, periodo giurico, di piante con fiori, che sono queste con questo colorino verde, non ce n'era proprio. E a un certo punto, all'inizio del Cretaceo, un'esplosione di angiosperme che poi arrivano fino a noi. Effettivamente le piante con fiori appaiono nel Cretaceo e quasi subito vanno incontro a una radiazione adattativa strabiliante. Questo era l'abominable mystery di Darwin, il quale constatava come era veramente strabiliante questo fatto, era talmente strabiliante che richiedeva spiegazioni non comuni. Infatti Darwin innanzitutto pensa a una spiegazione che adesso lo possiamo dire a posteriori non era particolarmente, non era all'altezza del suo genio, perché Darwin immagina che da qualche parte ci dovesse essere un continente attualmente scomparso in cui era avvenuta con maggiore gradualità questa evoluzione dell'angiosperma, poi il continente si era inabissato negli oceani e con esso le prove di questa graduale radiazione, talché quello che noi potevamo osservare ora era quello che restava dei successori, dei progenitori delle piante con fiori apparse su questa specie di Atlantide. Questa era la prima ipotesi che aveva immaginato Darwin, il quale però era talmente geniale anche da riconoscere i propri errori e aderire immediatamente alla migliore ipotesi proposta a breve distanza da un naturalista francese chiamato Saporta, il quale notò come la radiazione adattativa delle piante in effetti corrispondeva con l'esplosione di forme di alcuni gruppi di insetti, fra cui i ditteri, mosche, zanzare, ma soprattutto i ditteri sirfidi, quelle specie di mosche spesso colorate di giallo e nero che vedete intorno ai fiori mentre volano stando immobili come un elicottero, così anche i lepidotteri e soprattutto gli imenotteri, che comprendono per l'appunto le api. Quindi Saporta dice questa abominable mystery si spiega con la concomitante radiazione adattativa degli insetti e in particolare di quelli pronubi, che sono quelli che hanno permesso
alle piante con fiore la fecondazione incrociata. Dunque le piante, si può pensare, hanno preso a esibire fiori profumati e colorati, come delle angiosperme, allo scopo di attirare gli insetti pronubi, i quali, contribuendo alla loro riproduzione, ne hanno agevolato la diversità e dunque di conseguenza anche la speciazione, con tutte le conseguenze in termini di ricchezza di specie, radiazione adattativa, biodiversità, eccetera. Abbiamo passato a un'altra di queste affermazioni di Darwin che in un modo o nell'altro c'entrano con le nostre api. Dice nel capitolo 8 dell'origine delle specie Darwin: deve essere molto ottusa la persona che possa contemplare la squisita struttura di un favo di api così perfettamente adattata al suo scopo senza provare un'ammirazione entusiastica. Quindi Darwin nel capitolo 8 si interessa del favo delle api. Esordisce dicendo che nessuna persona che non sia che sia almeno un poco intelligente può non restare ammirata da una simile architettura. Di cosa stiamo parlando? Parliamo di questo. Parliamo del favo delle api, di come esso è costituito da migliaia di cellette che hanno la forma di prismi base esagonale, la cui regolarità è decisamente impressionante. Impressionante da molti punti di vista. Io mi limito a fare questo parallelo con lo scudo termico delle navicelle spaziali della generazione Gemini, Mercury e Apollo. Serviva a queste navicelle per evitare che gli astronauti fossero lesati dal calore che comporta la discesa velocissima della navicella nell'atmosfera. Ecco, lo scudo termico era fatto da una struttura a nido d'ape che si vede bene in questa immagine. Quindi la regolarità di questo favo è impressionante anche per la somiglianza con molti artefatti umani. La prima domanda che viene in mente contemplando una cosa del genere è perché? Perché il favo è fatto di celle esagonali? Beh, basta un po' di geometria per trovare una parziale risposta a questa domanda. Di fatto l'esagono regolare è una delle tre figure che permette di tassellare il piano, cioè ricoprire il piano senza lasciare spazi vuoti in mezzo. E quindi da questo punto di vista è adatta se si vuole sfruttare al massimo lo spazio disponibile. D'altronde l'esagono presenta rispetto al quadrato e al triangolo, che sono altrettanto capaci di tessellare il piano, una caratteristica interessante, cioè il fatto che di queste tre figure geometriche è quella che presenta il grande rapporto area-perimetro. Cioè, in altre parole, per unità di area il perimetro è il più piccolo possibile in confronto a quadrato e triangolo. Con un esempio pratico, ecco, immaginate di voler pavimentare la cucina, ecco, è chiaro che se non volete avere spazi vuoti in mezzo dovete usare piastrelle che siano o quadrate o triangolari o esagonali, ma se volete anche risparmiare lo stucco che serve a riempire le fughe fra le piastrelle, allora dovete usare le piastrelle esagonali. E questo che cosa c'entra con le api? C'entra nella misura in cui per le api il perimetro delle cellette significa cera da usare per costruire la celletta e l'area delle cellette corrisponde allo spazio disponibile per stoccare nettare. Di conseguenza si potrebbe dire le api fanno le cellette esagonali per risparmiare cera. E questo era quello che ha notato Varrone addirittura prima di Cristo. Il punto è, siamo del tutto sicuri che questo ragionamento sia
completamente appropriato? E perché non dovrebbe essere appropriato un simile ragionamento? Perché in effetti per noi è decisamente appropriato, perché per l'uomo prima viene un obiettivo, no? Voglio costruire un ponte, poi viene un progetto per costruire il ponte e infine avviene la realizzazione di un manufatto che è con l'obiettivo iniziale. Quindi si potrebbe dire che per l'uomo innanzitutto viene la funzione e poi viene la forma adeguata ad assolvere la funzione, ovvero prima viene il perché e poi viene il come. E quindi in questa ottica che vanno interpretati gli artefatti umani. Allora, prima viene la funzione, trasportare l'acqua da una sorgente a una città là in fondo, e poi viene l'acquedotto romano. E questa è la logica che abbiamo applicato poc'anzi. Siccome l'esagono è la forma geometrica che consente, è quella che ha il più breve perimetro in rapporto all'area, allora le api fanno le ciliegie esagonali. Ma se noi trasferiamo questa logica pari pari al mondo naturale, rischiamo di prendere qualche granchio. Dobbiamo fare ragionamenti del tipo, vabbè, se nella savana le acacie a ombrello hanno la chioma lassù in alto, allora è meglio progettare le giraffe col collo lungo. Però di fatto quello che noi guardiamo in natura non dipende dall'opera di nessun progettista, ma dipende dall'azione della selezione naturale. Infatti, se voi studiate, guardate bene il progetto degli organismi, scoprite nel progetto degli organismi un sacco di segni che vi fanno capire come quel progetto non è figlio di un pensiero che lo precede e che riguarda la funzione finale. Allora, il Museo di Storia Naturale di Udine purtroppo non è ancora grande abbastanza da contenere scheletri di cetacei, ma basta andare a Venezia e guardare e attraversare le sale del Museo di Storia Naturale con naso in su per notare nello scheletro dei cetacei che normalmente vengono appesi nei musei come da questa parte, lontano dal capo, ci sono delle ossette isolate che vengono addirittura trattenute in posto con dei ferri e che sono le ossa del cinto pelvico delle balene, le quali notoriamente non hanno arti posteriori, pure conservano lo scheletro di questi arti posteriori, il che naturalmente sarebbe insensato se fossero state progettate per nuotare negli oceani sospinte dalla loro pinna caudale orizzontale. E d'altra parte, anche il collo lungo delle giraffe, così lungo in confronto al nostro collo, fatto con le solite 7 vertebre cervicali. Mentre un progettista che dovesse costruire un animale a nutrirsi di foglie lassù in cima, probabilmente la cosa più semplice da fare sarebbe aggiungere altre vertebre invece che allungare a dismisura quelle disponibili. Perché infatti ciò che osserviamo in natura, le forme che osserviamo in natura, non sono il frutto di una progettazione che precede la costruzione, ma sono frutto della selezione naturale, e cioè un fenomeno per cui all'inizio, considerate questa generazione 1, esiste una varietà di forme, per cui potete immaginare giraffe con il collo di varia lunghezza, poi avviene una cernita, tale per cui le giraffe che hanno un collo di lunghezza adeguata, riuscendo a nutrirsi, sopravvivono alle loro compagne con i colli non altrettanto adeguati, e poi queste giraffe, se possiedono un collo lungo a causa di una caratteristica, le daranno origine a dei discendenti che avranno a loro volta il collo lungo, e dunque nel corso del tempo vi avrete che gradualmente si affermerà una popolazione di giraffe con il collo più lungo. Questo è il meccanismo, per cui capite che nell'ottica evoluzionistica prima viene la forma e poi viene la funzione. Dunque non basta chiedersi il perché quando si considera un oggetto biologico, ma bisogna chiedersi anche il come. Allora, il perché delle cellette esagonali l'abbiamo già un po' esplorato. Possiamo adesso
giusto completare il ragionamento che abbiamo già fatto, aggiungendo che ogni chilo di cera che le api producono, perché di fatto la cera di cui sono fatti i fari è prodotta dalle api stesse attraverso certe ghiandole che si trovano sull'addome. Dunque diciamo, ogni chilo di cera comporta un consumo di circa 7 kg di miele. Per cui di fatto, come aveva notato lo stesso Darwin, le api che sono capaci di fare le celle esagonali risparmiano cera e dunque avranno più miele a disposizione per sopravvivere all'inverno, per esempio, e di conseguenza rischieranno di prevalere nella lotta per l'esistenza. E il come, che è così importante, come abbiamo appena imparato, è il come. Per capire qualcosa sul come bisogna innanzitutto considerare che quando vengono costruite le cellette non sono esagonali, come questa celletta, chiamiamola matura, ma sono tondeggianti. E poi diventano esagonali. Quindi come che fanno a diventare esagonali? Ancora non è stato accertato con assoluta certezza, ma si ritiene che potrebbe essere coinvolto il fenomeno della tensione superficiale. È lo stesso fenomeno per cui si danno le forme delle bolle di sapone, no? Tensione superficiale è quel fenomeno per cui viene minimizzata la superficie di fatto, queste lamine liquide vengono minimizzate e questo comporta che formino angoli di 120 gradi che danno origine a forme esagonali. Ecco, si ritiene che un fenomeno del genere potrebbe essere coinvolto, dato che la cera può essere resa plastica dalle api durante la costruzione del nido. Tuttavia, vale la pena di far notare una cosa, che e basta spostare un momento lo sguardo. Questa bolla circondata da 6 bolle è esagonale, ma se voi circondate una bolla con altre 5 bolle, la bolla viene fuori pentagonale. E difatti, anche nel favo delle api, se voi avete la pazienza di guardarlo con attenzione, vi accorgete che le cellette come questa sono esagonali solo quando sono circondate da 6 cellette altrettanto esagonali. Ma se le cellette sono circondate da 5 cellette, vengono fuori forme pentagonali come questa, questa, e si possono dare anche forme quadrangolari, forme eptagonali. Quindi alla fine forse il punto non è com'è che le api fanno a costruire le celle esagonali, ma com'è che fanno a disporle nello spazio in modo tale che questi abbozzi tondeggianti siano circondati da altri 6 abbozzi tondeggianti. Ed è non così difficile scoprire che una simile geometria si realizza se all'atto della costruzione le api si limitano ad applicare pedissequamente una semplice regola che prevede di iniziare una nuova celletta solo nello spazio fra 2 cellette preesistenti. Quindi se le api a partire da questo abbozzo di favo iniziano a costruire nuove cellette qui e qui, come si intuisce in questa foto, che è stata scattata dopo dal sottoscritto, ecco, solo allora le nuove cellette che appaiono risultano circondate da altre 6 cellette e così via. E dunque l'evoluzione qui dov'è? L'evoluzione sta nel fatto che noi facciamo ed api che impara ad applicare questa regola, una regola per cui la costruzione delle nuove cellette inizia nello spazio fra 2 cellette preesistenti, in modo tale che si realizzi un pattern di cellette alternate, invece che una regola rappresentata in questa colonna qua a sinistra, dove la costruzione di nuove cellette può iniziare in ogni luogo, in modo tale che si dà un pattern di celle allineate, allora questo sciame risparmia 5 kg di miele ogni unità di favo e quindi primeggerà nell'esistenza. Ecco spiegato il come di quel perché a cui abbiamo accennato all'inizio di questo ragionamento sulla geometria del favo. Arriviamo a un'ultima espressione di Darwin, per ultima perché riguarda un problema. In effetti Darwin nell'origine delle specie si interessa e discute anche i possibili
limiti della sua teoria e dice a un certo punto, è nello stesso capitolo del Favo, il capitolo 8, quello sugli istinti. Senza dubbio, molti istinti difficili da spiegare potrebbero essere opposti alla teoria della selezione naturale. Si tratta in pratica di casi in cui non possiamo vedere come possa avere origine un istinto, ovvero non riusciamo a spiegarlo sulla base della selezione naturale di cui ci siamo occupati finora. Non entrerò qui in questi diversi casi, ma mi limiterò a una difficoltà speciale che all'inizio mi apparve insuperabile e in realtà fatale per l'intera teoria. Guardate che qua usa parole piuttosto importanti, fatal e insuperable per l'intera teoria. Alludo ai neutri o femmine sterili degli insetti sociali, poiché questi neutri spesso differiscono ampiamente nell'istinto e nella struttura sia dei maschi che dalle femmine fertili, e tuttavia, essendo sterili, non possono propagare la loro specie. Dunque, qual è il problema che turbava Darwin? In questo contesto lo turbava particolarmente la morfologia delle operaie, delle formiche, delle api, ma vedete che lui menziona non solo la forma ma anche gli istinti. Per esempio, quale istinto? L'istinto delle api operaie. Allora, vedete, qua avete una foto di un pezzo di favo dove vedete api operaie che accudiscono, vedete questi vermi bianchi, sono le larve. Una piccolina, qua una appena un po' più grande, questa è una larva matura, e poco prima che la celletta venga tappata con un tappo di cera come vedete qui. La cosa interessante è che queste larve sono le sorelle di queste api operaie, le quali api operaie passano tutto il tempo a beneficio di queste sorelle e hanno del tutto rinunciato alla propria riproduzione. Quindi di fatto le api operaie si fanno a beneficio delle sorelle. Il dubbio di Darwin è, ma un carattere del genere, tale per cui un animale si sacrifica a beneficio di un altro, come potrebbe mai propagarsi nella popolazione se chi lo manifesta, se chi lo manifesta alla fine è stereo? Faccio un esempio per capirci. Allora, prendete una popolazione formata da 2, 4, 6, 8 individui, di cui 4 rossi e 4 blu, e siano i blu individui altruisti, cioè animali i quali si spendono a favore degli altri, nel caso a favore di altri individui rossi o individui blu. Ma è chiaro che se si spendono a favore degli altri, per farlo devono pagare un prezzo. Il prezzo lo possiamo quantificare in termini di sopravvivenza, talché nell'ora di riprodursi, mentre i rossi che hanno beneficiato dell'aiuto dei ancora tutti lì, i blu probabilmente a causa di questa extra lavoro che hanno fatto potrebbero essere meno numerosi. Se poi noi li facciamo sopravvivere, immaginiamo che generino 2 figli ciascuno, qui è tutto un esempio teorico, naturalmente potrebbe essere una specie di partenogenesi. Ecco, voi vedete che la popolazione dei rossi aumenta, mentre non aumenta quella dei blu, talché la frequenza degli individui altruisti, che era 4 su 8 all'inizio, metà e metà, alla fine diventa 2 su 3, 6, 8, 10. Quindi è calata. Ecco, questo è il punto. Come fanno a propagare i tratti altruistici? Se l'altruismo comporta un costo per chi lo pratica e un beneficio per gli altri, che spesso non lo praticano affatto. La spiegazione immaginata da Darwin era questa. Darwin pensa che i comportamenti evolvono a causa di una selezione che avviene a livello dei gruppi. Vediamo come. Allora, prendete un gruppo 1, questo potrebbe essere il gruppo di cui abbiamo parlato finora. Vedete, col passare del tempo i blu altruisti pagano un poco e vengono gradualmente meno. Se però, a causa di questo altruismo, i rossi come anche i blu ci guadagnano qualcosa, allora il gruppo che contiene gli altruisti sarà un poco attrezzato nella lotta per l'esistenza di altri gruppi fatti tutti egoisti, che dunque non vengono meno nel corso delle generazioni, ma che non mettendoci la cooperazione fra di loro non saranno altrettanto capaci di questo gruppo con dentro gli altruisti di
primeggiare nella lotta per l'esistenza e di conseguenza verranno gradualmente controselezionati. Per cui alla fine vedete il gruppo 4 scompare quasi subito, il gruppo 3 poco dopo, il gruppo 2 ce la fa più a lungo, ma alla fine la frequenza degli altruisti, che era 4 su 32 individui in totale all'inizio, diventa 2 su 14, che è un po' maggiore, e diventa dunque un po' maggiore. Questa era accennata da Darwin, il quale dice, parla nell'origine dell'uomo delle qualità morali degli uomini, dice la tribù in cui ci sono in cui c'erano degli uomini inclini alla cooperazione, sicuramente avranno fatto meglio delle tribù piene di egoisti, ed è perciò che noi che questo tratto si è probabilmente conservato fino a noi. Molto poco perché a Darwin venisse opposta un'azione fatale per questa spiegazione, cioè che la selezione dentro i gruppi è molto veloce, mentre quella fra i gruppi è molto lenta, sicché vedete la velocità con cui scompaiono i blu dal gruppo degli altruisti è molto più rapida di quella che determina la scomparsa dei gruppi pieni di egoisti, sicché alla fine vedete che tendono a vincere gli egoisti. E successivamente nel XX secolo sono state formulate diverse teorie, la più rilevante delle quali è la teoria della King Selection, proposta da questo signore, William Hamilton, il quale l'ha incapsulata in una formula molto semplice e piuttosto attraente nella sua semplicità, e cioè, dice William Hamilton, i tratti altruistici evolvono se il beneficio dato ai destinatari di questo gesto, moltiplicato per il rapporto parentela con chi beneficia di quel gesto, è maggiore del costo sostenuto. Un po' complicato, direte voi, più facile da spiegare usando questo scherzo di quest'altro biologo, Haldane, il quale disse: se mi sacrificherei per un fratello, nel caso specifico buttandosi in un fiume per trarlo in salvo dalle rapide, lui disse no, un fratello, ma per due fratelli sì. Cosa intendeva dire? Intendeva dire che io mi sacrificherei, cioè metterei a repentaglio questo gene che determina questo atto altruistico solo se, salvando ho alte probabilità che quel gene conservato in qualcuno dei due fratelli che sono sopravvissuti a causa del mio atto altruistico. Quindi in pratica la spiegazione di Hamilton, per dirla in soldoni, in parole molto povere, è che in effetti perfino l'altruismo può essere spiegato con una buona dose di egoismo da parte dei geni, i quali fanno, tra virgolette, fanno tutto il possibile per procurare una lunga e felice discendenza. Naturalmente la teoria di Hamilton è tuttora una ottima teoria che spiega molti dei casi, molti dei tratti altruistici che conosciamo, ma effettivamente non tutti. Ora sappiamo che la selezione avviene a tutti i livelli, e non è vero che non possa avvenire neanche fra i gruppi, può avvenire anche fra i gruppi nonostante la sua lentezza, purché siano date certe condizioni. E la persona, lo scienziato che ci ha permesso di determinare le condizioni che permettono l'evoluzione di certi caratteri, si chiama George Price ed è rappresentato qui in questa fotografia scattata a Londra negli anni 70, poco prima che Price morisse. Price era un amico di Hamilton. Hamilton è morto di una malaria contratta nel Congo, dove era andato per cercare di capire l'origine del virus dell'AIDS, e invece Price
morì in circostanze diverse, perché in effetti quest'uomo, che era profondamente ateo, eh, e si era occupato di tutto, all'ingegneria, alla comunicazione scientifica, a un certo punto subisce una menomazione a causa di un intervento chirurgico andato male, ottiene un'assicurazione e grazie all'assicurazione decide di trasferirsi a Londra e questi soldi che aveva ricavato per dedicarsi allo studio di un fenomeno biologico che lo interessava molto, che era l'altruismo. E se non che nel frattempo subisce una conversione, soprattutto decide di provare a incarnare questo altruismo che cercava di spiegare e di conseguenza inizia a dedicarsi talmente anima e corpo ai barboni di Londra, con talmente tanto entusiasmo che dà via la sua casa, sicché si ritrova di dormire per terra nel suo studio e infine entra in una spirale depressione che lo conduce alla fine al suicidio. E mi piace concludere questa relazione con questo esempio perché in effetti ci aiuta a fissare un concetto importante, e cioè che è effettivamente vero che all'interno dei singoli gruppi i furbi, cioè gli egoisti, quelli che approfittano dell'altruismo di altri individui, in effetti dal punto di vista dell'evoluzione c'è poco da dire, tendono a prevalere. Però è altrettanto vero, dal punto di vista dell'evoluzione, come abbiamo visto, che i gruppi in cui abbondano gli altruisti alla fine ce la fanno. Ed è qualcosa con cui abbiamo dovuto imparare a fare i conti in tempi recenti, perché se ben ci pensate, la mascherina che ci tocca indossare ogni volta che usciamo di casa è un straordinario simbolo di altruismo, ovvero ognuno di noi porta una mascherina non per proteggere se stesso dal virus degli altri, ma per proteggersi dal virus che noi potremmo diffondere. Ed è grazie a questo genere di espedienti che noi riusciamo a sopravvivere come gruppo, anche se ognuno si espone, ad esempio, al rischio di essere contagiato da una persona non altrettanto altruista che invece decide di non usare la mascherina. Ecco. Quindi, senza avere la pretesa di avere data la dimostrazione biologica dell'utilità delle mascherine, vi ricordo questo libro se vi interessa approfondire alcuni degli argomenti di cui ho parlato stasera, e vi ringrazio molto per l'attenzione che mi avete dedicato. Quindi io adesso interrompo la condivisione dello schermo e eccomi qua. E niente, mi rendo disponibile per eventuali domande. Eccoci, grazie mille Francesco per questa presentazione ricca e molto stimolante, con la quale hai toccato dei punti veramente molto interessanti e anche attuali come le tue conclusioni. Credo che questo sia molto meritorio, quindi grazie mille. Anche per la chiarezza e per la capacità di sintetizzare con la visione degli occhi di Darwin. Io credo che Darwin sarebbe stato molto contento, molto orgoglioso di assistere alla tua presentazione. Adesso abbiamo lo spazio per un po' di domande che potete fare in chat. Tentiamo con questo nuovo sistema di... Io cercherò di leggerle eventualmente, Francesco. Sì, grazie Paolo, grazie. Intanto vedo che arrivano molti grazie e molti complimenti nei tuoi confronti, in effetti, insomma. Grazie a tutti per l'attenzione. Ancora ringraziamenti. Vediamo se arriva qualche domanda. Eventualmente
se sono domande semplici posso leggerle io in chat, se la domanda magari richiede una discussione possiamo anche valutare di coinvolgere con il video chi interviene. Vediamo cosa riusciamo a fare con quei potenti mezzi che abbiamo a disposizione. Intanto, di certo, sappiamo che questi potenti mezzi ci hanno permesso di parlarci, come minimo. Voi avete sentito, io ho sentito voi, ed è già qualcosa. Sì. Ecco qua. Ah, ok. Beh, lo vedi anche tu il chat, no, Francesco? Sì. Ah, ok, benissimo, allora vai Allora, pure. qui, la prima che è da Maurizio Peresani, nel testo di E.O. Wilson si parla di selezione a livello di ape regina. È vero? Allora, selezione a Diciamo. livello di ape regina. Io non ho letto tutta la Sì, ma devo bibliografia spiegare. Sì. di Wilson. Eh, Perché adesso quello che so di Wilson è che egli è non più del tutto d'accordo sulla selezione di parentela di Hamilton. Dovete sapere che, ok, la conquista sociale della Terra, grazie, sì, l'ho letto. Dovete sapere che, e ne parla nella conquista sociale della Terra Wilson, Wilson è stato uno dei primi sponsor del povero Hamilton, perché Bill Hamilton stava a Londra, anche lui quasi altrettanto isolato che George Price, e in queste condizioni elaborava la sua teoria straordinaria. E non molto ascoltato, per dire la verità. E è uno dei meriti di Wilson quello di avere ascoltato Hamilton, letto e studiato i suoi articoli ed averlo incoraggiato a proseguire in questa sua teoria. Tuttavia, negli anni successivi, Wilson si è gradualmente allontanato da una certa tentazione di considerare la selezione di parentela come l'unico motore della evoluzione dei comportamenti cooperativi. Infatti adesso egli pensa che sostiene Wilson che è addirittura poca utilità la selezione di parentela per spiegare la maggior parte dei fenomeni di evoluzione dei tratti cooperativi. Viceversa, dice Hamilton, la teoria della selezione darwiniana a senso stretto è più che sufficiente. Non serve altro e non serve fare ipotesi sulla parentela fra gli organismi, ciò che importa sono niente più che le leggi dell'evoluzione. Un collega di Wilson, tal Martin Nowak, che è sempre attivo ad Harvard, ha recentemente proposto, ecco, che intanto che la cooperazione sia uno dei veri motori dell'evoluzione, ancora più che la selezione naturale, e poi che questa cooperazione si possa realizzare in tanti modi diversi. Uno di essi è naturalmente la selezione di parentela, ma sostiene Novak, sono altrettanto importanti altri meccanismi come la reciprocità diretta, la reciprocità indiretta, la selezione di gruppo e la selezione spaziale. Sono temi tuttora molto dibattuti, molto più di quanto si potrebbe credere per cose così tutto sommato datate. Pensate, la King's Selection del 1964 e ancora ci sono dibattiti accesissimi fra i biologi. Per cui è così come aveva, vi ricordate quel brano di Darwin che vi ho fatto leggere, sospettato Darwin, dice che questa questione potrebbe essere addirittura fatale per l'intera teoria. Ecco, è talmente importante questo aspetto che è tuttora oggetto di dibattito e di studio, di pubblicazioni e di ricerche. E poi, la domanda che riguarda la epigenetica, allora la epigenetica naturalmente
dunque, per chi dovesse non sapere di che cosa si tratta, stiamo parlando del fatto che alcune caratteristiche degli individui eh, non dipendono solo dai loro geni, ma anche da il modo in cui quei geni vengono etichettati e dunque vengono espressi eh, eh, nel corso della vita. Faccio un esempio, pensate all'ape regina e all'ape operaia, alla fine il genoma è fatto dagli stessi 15.000 geni, eh? Non è che l'ape regina ha geni diversi da quelli dell'ape operaia, però la regina è molto diversa dall'ape operaia. Intanto la capacità di riprodursi, ma è diversa anche morfologicamente. Se voi guardate la mandibola dell'ape regina, non è mica il bordo liscio come quella di un'ape operaia, ha un dentino che le serve quando deve combattere con le altre api. Se guardate le zampe, non sono mica con le cestelle del polline come quelle delle operaie, sono tutte pelose, senza strutture particolari. Eppure il genoma è lo stesso. La differenza consiste nel modo in cui parti diverse di quel genoma sono state espresse. E perché vengono espresse certe parti e altre no? Perché certi geni sono praticamente etichettati con certe molecole chimiche, tipicamente dei gruppi metilici, in modo che non vengano espressi. E questa etichettatura ha a che vedere con la dieta. Infatti quasi tutti sanno che la peregina mangia papareale durante tutto lo sviluppo, invece le operaie no. Quindi qui stiamo parlando di caratteri che non dipendono dal genoma, ma dall'epigenoma, da qualcosa che è registrato sopra il genoma. Ecco. Allora, che contributo alla teoria dell'evoluzione? Non possiamo addentrarci perché l'argomento è complicato. Una battuta dirò questo. Quando si spiega la teoria dell'evoluzione, spesso si fa riferimento alla teoria di Lamarck dell'ereditarietà dei caratteri acquisiti come se fosse il fratello sciocco della teoria dell'evoluzione, no? Il povero Lamarck diceva il collo delle giraffe è tale perché le giraffe tirano il collo per raggiungere le foglie dell'acacia e a forza di tirare il collo si allunga e poi questo carattere collo allungato è trasmesso alla discendenza. E la teoria del 1809 viene usata in contrapposizione a quella di Darwin per dire di come non è possibile che avvenga una roba del genere, come questa sia una spiegazione, è vero, ma non adeguata, perché non esiste che un carattere acquisito viene trasmesso alla discendenza. Sarebbe come se un culturista che è diventato muscoloso a forza di fare palestra facesse figli culturisti. Tutti sanno che non è il caso. Ebbene, l'epigenetica ci ha permesso in parte di riabilitare una certa ereditarietà di caratteri che possono essere acquisiti durante la vita degli organismi. Ci sono degli articoli interessanti che fanno vedere che per almeno una generazione o due i topolini figli di topi che sono stati nutriti con una dieta ipercalorica nascono con una tendenza all'obesità. Quindi così facendo, confermando la teoria di Lamarck e smentendo la necessità dell'ereditaribilità di questi caratteri per la loro trasmissione. Vero è anche che mi pare almeno che questi caratteri vengono ereditati per non più di poche generazioni, per cui è ancora presto per riabilitare l'evoluzione, la teoria dell'ereditarietà dei caratteri acquisiti. Quantunque va benissimo per spiegare la ereditarietà dei tratti culturali. I tratti culturali vengono acquisiti e trasmessi alle generazioni successive. E questo è quello che, se volete, quello che ci ha permesso di diventare quello che siamo. Perché la straordinaria accelerazione che noi abbiamo come specie umana, abbiamo accelerazione, insomma, chiamatela come volete, le straordinarie conquiste della nostra specie dipendono anche dipendono in larga parte dalla cultura, la quale cultura, per nostra fortuna, è tale per cui quello che acquisisce una generazione è trasmesso a quella successiva, senza bisogno che questo tratto sia ereditabile.
Allora, perché negli insetti eusociali o comunque in insetti che vivono in gruppi gerarchici ben strutturati è molto raro, se non impossibile, osservare fenomeni di selezione sessuale? Questa è una domanda che merita riflessione. Vero è che la selezione sessuale non è in generale così diffusa e gli insetti sociali non sono poi così tanti. Cioè l'eusocialità, fate conto, in tutte le api si è evoluta indipendentemente 4 volte e sono interessate in totale alcune migliaia di specie di insetti su milioni di specie di insetti. Ecco, la selezione sessuale è statisticamente altrettanto rara, quindi francamente io non so, vorrei pensarci, per cui mi scuso con lei se non posso darle una risposta, però la ringrazio per la domanda e prometto di pensarci. Poi interventi online con classi quinte di chimica ambientale dell'Istituto Marignani di Udine, grazie infinite, se si può servire volentieri. Comunque la selezione sessuale, se vogliamo, ci permette di parlare di un'altra cosa di Darwin, no? E cioè il fatto che la selezione sessuale è un altro di quegli argomenti in cui ben conosciuti e ben descritti da Darwin, che dopo Darwin sono stati interpretati spesso in chiave strettamente adatazionistica, e cioè il pavone è tale, il maschio del pavone è tale con le sue penne bellissime, variopinte, nonostante che siano un fardello insopportabile che lo condizioni nella sua alta preesistenza, non perché le femmine del pavone gradiscono il pavone con la coda fatta in quel modo, ma perché la coda fatta in quel modo dimostra che quel pavone è particolarmente forte, talmente forte da essere ancora vivo nonostante quella coda. Quindi questa è l'interpretazione strettamente datazionistica della selezione sessuale, che è andata perché va ancora per la maggiore. L'idea di Darwin invece era che in qualche maniera centrasse anche il gusto, tra virgolette, femmine del pavone, così come delle femmine degli animali coinvolti in questi processi. Se siete interessati a questo argomento vi consiglio di leggere il bel libro di Prun che si intitola L'evoluzione della bellezza. Prun è un ornitologo e parla lungamente di questo fenomeno e difende la spiegazione darwiniana della selezione sessuale con una visione strettamente adatazionistica che è quella di Wallace per primo e poi dei suoi molti epigoni. Non lo so se Tiziano Goles è soddisfatto di questa risposta, spero di sì. Non ne vedo domande, ma la chat è in fase di aggiornamento. Sì, non vedo più il relatore in questo momento, non so perché. In ogni caso vedo che non ci sono più domande e quindi potremmo andare a chiudere questo intervento. Nel frattempo, mentre cerchiamo di capire se Francesco Nazzi è ancora con noi, vi segnalo che gli eventi legati al Darwin Day sono diversi, sono molti e sono visibili sia nel sito dei musei civici, nel sito del Museo di Storia Naturale, sia nella pagina Facebook del nostro sito, no scusate, nella pagina Facebook del museo, non del sito, in cui è possibile scaricare la locandina dell'attività e vedere alcuni videoclip dedicati
appunto a vari argomenti d'ambito evoluzionistico e legati appunto al ricordo di Darwin. Videoclip che durano pochi minuti ma che sono centrati su alcuni argomenti di grande attualità e di grande interesse, quindi vi invito a andare sul sito o sulla pagina Facebook per scaricarli e vederli attraverso YouTube. Nel caso non riusciste a vederli, ecco, adesso mi dicono che forse sia disconnesso il professor Nazzi. Va bene. Nel caso non riusciste a vederli, potete scriverci, o anche per eventuali necessità per le altre attività che organizziamo in questo senso. Potete scrivere qui al museo. La mail a cui potete scrivere è questa, che adesso vi detto: info.mfsn, che è l'acronimo di Museo Friulano di Storia Naturale, tutto minuscolo, @comune.udine.it. Ecco, qui potete scriverci per avere esattamente. Bravo chi l'ha scritto. Bene, vedo che avete tutti apprezzato, ecco è tornato il professor Nazzi, senza microfono, non sappiamo perché, forse è successo qualcosa. In ogni caso vedo molti apprezzamenti, quindi ci fa piacere che l'incontro sia riuscito, sia stato interessante, e speriamo di rivederci presto. Un attimo che, ecco, è tornato il relatore. Sì, a un certo punto si è bloccato ogni cosa, spero verso la fine. Sì, fortunatamente Ok, non è successo nel mezzo della conferenza. già. Ecco, bene, io ringrazio tutti, ringrazio ovviamente te Francesco per la tua presentazione e per i tuoi interventi anche sulle domande, che sono stati molto stimolanti. E quindi ringrazio tutti nuovamente e vi aspetto ai prossimi eventi organizzati dal Museo Naturale. Grazie a tutti e possiamo chiudere qui. Grazie molto a tutti. Arrivederci, grazie ancora Francesco. A presto.